Stai attento, orsacchiotto. Lo sarò, scimietta. Pronti? Tu va con loro. Si stanno avvicinando. Cazzo. Oh mio Dio. Mi ha preso uno. E tutti gli altri? Tornano indietro. Joel! Gli serve aiuto. Devo andare. Solo me l'aspetta! Cazzo. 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 Gli ho sparato io o sei stata tu? Tu cosa credi? Tu. Oh, mi paralizzo di brutto se ho paura. Ma ci sto lavorando su?